hai trovato l'uditrice e la madrenotte eccellente radunerò un esercito di mercenari e insieme radremo al suolo la cripta tu avrai l'onore di porre fine alla vita di quella donna malvagia e io la guarderò morire finalmente la cripta della madrenotte uomini radetela al suolo e tu agente uccidi l'uditrice credevi di avere trovato un leale assassino il migliore che avessi mai incontrato no mia cara il tuo fidato servitore lavorava per me fin dall'inizio ora amico mio compi la tua missione uccidi l'uditrice la cura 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 detillo garnag sei ferito porta in salvo la madrenotte terremonoe ava da questi mercenari Sarà fatto! Uccidiamoli! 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 Sono pronto a servire. Uccidiamoli! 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 E gli east mi reclamo a fare per essi cadere. Uccidiamoli! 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 Sono uno schiavista! Non siamo divipaziani! Uccidiamoli! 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 Che gli East mi reclamino, se dovessi cadere. Per la pietà di Stendhal! Sono uno schiavista, non siamo tipi pazienti. Uccidiamoli! Il popolo di Sotasil va protetto. Per la pietà di Stendhal! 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 Finalmente Cosa? Ma io credevo Credevi di avere trovato un leale assassino? Il migliore che avessi mai incontrato No mia cara Il Garnag sei ferito Sarà fatto Cosa abbiamo qui? Uccidiamoli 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 Le mie scaglie si muovono nell'ombra Sono uno schiavista Non siamo tipi pazienti Uccidiamoli Uccidiamoli Le mie scaglie si muovono nell'ombra Uccidiamoli Le mie scaglie si muovono nell'ombra La mia spada è tua Uccidiamoli Uccidiamoli Le mie scaglie si muovono Uccidiamoli Musica Freedom Tinarat Spirito dei Cieli Guidaci Si può avere tutto al giusto prezzo. Uccidiamoli! Rimettiti in ruta! Sono la tua rovina! I tuoi ordini? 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 Uccidiamoli! Sono la tua rovina! Cazzo! Finalmente! Cosa? Ma io credevo... Credevi di avere trovato un leale assassino? Il migliore che avessi mai incontrato! No, mia cara! Il tuo fidato servitore lavorava per me fin dall'inizio! Ora, amico mio, compi la tua missione! Uccidi l'uditrice! Yes Yup! Cosa? Io ci sentiziano maggiori lasci! Garnag sei ferito Porta in salvo la Madrenotte Terremo Noia, vada questi mercenari Sarà fatto Che intenzioni hai? Uccidiamoli! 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 State in guardia Cosa abbiamo qui? Uccidiamoli! C'è una tempesta in arrivo! Non muovermi Sono uno schiavista Non siamo tipito zieri Uccidiamoli! Le mie scaglie si muovono nell'uomo Le mie frecce non mancheranno Dammi i tuoi salvi Fuoco! Non muovermi Non muovermi Li abbiamo circondati Metto la zona in sicurezza Per vale Prendetevela con uno della vostra taglia Fuoco! E ora balliamo Fuoco! Fuoco! Per il cuore di Mara C'è una tempesta in arrivo E ora balliamo La vostra distruzione è prossima Preso! Cosa abbiamo qui? Siamo artefici del nostro destino Fuoco! Ora morirai Preso! Le mie scaglie si muovono nell'uomo La vostra distruzione è prossima Il cammino è ben definito Dammi i tuoi salvi Mai Padre, per molti anni ho aspettato questo momento Anche io Sapevo che finché avresti avuto vita non sarei stato al sicuro Mettiamo fine a questa storia una volta per tutte Non te ne andrà in vita Fine della strada Il freno è dalla mia parte La morte arriva per tutti Fine della strada Questa casita offre qualcosa di gustoso Fine della strada Per le sorelle dei mari Di un nome e porrò fine alla sua vita Padre Anche io Sapevo che finché avresti avuto vita non sarei... Sì che sei... Che farà? Vivo per servire Vivo per servire Che gli East mi reclamino se dovessi cadere Uccidetemi Di un nome e porrò fine alla sua vita La morte arriva per tutti Uccidetemi Uccidetemi State in guardia Non muovere Non muovere No ma non muovere No ma non muovere Non muovete. Porterò gloria alla mia famiglia. Non muovete. Non muovete. Non ce la fai perché... Padre... Per molti... Anche io... Sapevo che finché avresti avuto vita non sarei stato al sicuro. Mettiamo fine a questa storia una volta per tutte. Mettiamo fine a questa storia. Mettiamo fine. Sono pronto a servire. Mettiamo fine a questa storia. E il mio dovere è la tua morte. Mettiamo fine a questa storia. E il mio dovere è la tua morte. Mettiamo fine a questa storia. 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 Grazie a tutti. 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 Per qualcuno è immondizia, per altri è un tesoro. Grazie a tutti. Grazie a tutti. La morte arriva per tutti. Onore a talos. Grazie a tutti. Fuoco. Non mi sfuggirei. Questi boschi. Uccidetevi. Addio... Addio... Padre... Padre... ... Per qualcuno è immondizia, per altri è un tesoro. Tempo di combattere. Roba mia, indietro. Roba mia, indietro. Roba mia, indietro. Roba mia, indietro. Le mie frecce non mancheranno. Uccidetevi! Uccidetevi! Sono io di guardia. Fuoco! Fuoco! Addio! Figlia! E ora, traditore, rimaniamo solo io e te. Morirai per il tuo tradimento. Uccidetevi! Avanziamo uniti! No! No! Mi libererò in fretta degli annusa linfa. Fatti sotto! Non vedo l'ora di bere il tuo orsano! Non vedo l'ora di bere il tuo orsano! Non vedo l'ora di bere il tuo orsano! Non vedo l'ora di bere il suo orsano! La morte arriva per tutti Questa uoma stia ai denti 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 Per Fulcrite! Che farà? Vivo per servire! Per Fulcrite! La morte arriva per tutti! Uccidetemi! Che farà? Vivo per servire! Per Fulcrite! Addio, figlia! E ora, traditore, rimaniamo solo io e te! Morirai per il tuo tradimento! Per Fulcrite! State in guardia! Uccidetemi! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.